e la hai fatto un gran vomito però adesso stai bene ti godi la primavera e amore ti godi la primavera piccolino e senti hai sentito? Lucy finalmente ti sei rimesso a pancia in su così mi piace ti godi proprio la primavera e fai la nanna qui sul cemento Lucy sei uno spettacolo 360 grani e amore Lucy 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 io ti petti non ti spolvero non fa niente vero? e questa valeriana qua fa un po' schifo e Lucy? dove è Lucy? sai che ho visto anche Lucy l'ho visto me Lucy Lucy eppure l'ho visto Lucy Lucy c'era Lucy prima vero Lucy? Lucy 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 Amore Lucy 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 Mi parli? Fai miau. Fai miau, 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 miau. Lucino. Lucino mio. Giochiamo dopo. No, il rotolino lì, no, ci sono troppi aghi di pino. Bravo, ecco, vai da una... ecco, qui ce n'è un po' meno, dai. Ecco, bravo. Bravo. Senti gli uccellini come ti chiamano. Senti come ti chiamano quegli uccellini. Senti. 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 Senti.